sé, riesci a conservare il controllo quando tutti intorno a te lo perdono e te ne fanno una colpa. Se riesci ad aver fiducia in te quando tutti ne dubitano, ma anche a tener conto del dubbio. Se riesci ad aspettare e non stancarti di aspettare, o se mentono a tuo riguardo a non ricambiare in menzogne, o se ti odiano a non odiare, e tuttavia a non sembrare troppo buono e a non parlare troppo saggio. Se saprai sognare senza fare del tuo sogno il padrone, se saprai pensare senza fare del pensiero il tuo scopo, se saprai confrontarti con trionfo e rovina e trattare allo stesso modo questi due impostori, se riuscirai a sopportare di sentire la verità che hai detto, distorte dai furfanti per abbindolare gli sciocchi, o a guardare le cose per le quali hai dato la vita distrutte e piegarti a ricostruirle con i tuoi logori arnesi. Se riesci a fare un mucchio di tutte le tue vincite e rischiarle in un colpo solo a testa e croce, perdere e ricominciare di nuovo dal principio e non dire una parola su questa tua perdita, se riesci a costringere cuore, nervi e tendini a servire al tuo scopo quando sono da tempo sfiniti e a tener duro quando in te non resta altro tranne la volontà. Se saprai parlare alle folle senza perdere la tua virtù, o passeggiare con i re rimanendo te stesso, se né i nemici né gli amici più cari potranno ferirti, se per te ogni persona conterà, ma nessuno troppo, se saprai riempire ogni inesorabile minuto dando valore ad ognuno dei 60 secondi, tua sarà la terra e tutto ciò che è in essa, e quel che più conta, sarai un uomo, figlio mio.